È sempre stata una macchina che mi ha incuriosito moltissimo. Sto parlando della nuova Suzuki Swift Sport. E ora l'ho guidata, l'ho strapazzata e me la sono goduta e mi è piaciuta tantissimo. Come mai? È la leggerezza che vince. Ecco, lo sapevo. Mi sono innamorato e questa non la riporto indietro. 3,89 m di lunghezza, 1,74 m di larghezza e 1,50 m di altezza, vestita rigorosamente di giallo, impossibile desiderarla in altro colore. Rispetto alla versione normale ci sono dei paraurti anteriori più muscolosi, delle minigonne accentuate e un paraurti specifico posteriore che integra il bellissimo doppio terminale di scarico per far capire a tutti le proprie intenzioni. Gli interni sono tutto sommato semplici, risaltano i sedili in tessuto di tipo sportivo e qualche accenno di colore rosso tra la strumentazione e le cuciture a contrasto. Per quanto riguarda i dati tecnici, troviamo appunto un 1.4 turbo benzina a iniezione diretta da 140 cavalli erogati a 5.500 giri minuto e una coppia massima di 230 Nm erogati a partire da 2.000 giri minuto. Il cambio a 6 rapporti è rigorosamente manuale, lo 0-100 è coperto in 8 secondi e la velocità massima tocca i 210 km orari. Anche le sospensioni MacPherson all'anteriore e ponte torcente al retrotreno sono state migliorate, sono presenti poi degli ammortizzatori Monroe, la barra antirollio all'avantreno è stata maggiorata, quindi ha una sezione maggiore e il ponte torcente al retrotreno anch'esso è stato irrigidito, è stata irrigidita la barra di torsione per incrementare addirittura di 3 volte la stabilità del camber. Tutto questo mitiga il rollio, rende la guida più sportiva ma non intacca il comfort. Merito anche dei sedili, sì sportivi ma molto comodi. Che mi sono piaciuti veramente tanto perché riescono ad essere comodi ma estremamente contenitivi. E poi arriviamo alla caratteristica migliore di quest'auto. 975 kg, un peso piuma di questi tempi che i 140 puledri là davanti fanno volare. Ma arriviamo al dunque, come si guida? Bastasse il mio entusiasmo non parlerei neanche, ma è davvero fantastica, incredibile, una vera hot hatch che va a ricercare le performance, le emozioni, la sua sportività nel suo peso piuma, nella sua leggerezza, nell'essenzialità e non in miliardi di diavolerie trainati da potenza bruta. È semplice, efficace, veloce e divertente. Punto. Va forte, si fa sfruttare tutta, è sicura, appoggia bene ed è provincialotta, sembra fatta apposta, no, per queste strade, mezze campagnole tra i campi. Mi piace lo sterzo, mi piace come la macchina segue le traiettorie, mi piace accelerare in anticipo in uscita di curva con i controlli inseriti perché sembra quasi che con le pinze freno faccia un po' di torque vectoring. E poi frena, frena benissimo, pronta a ripartire, super grintosa. C'è solo un difetto, un enorme difetto data la sua perfezione, il suono. In abitacolo si sente ed è giusto e coinvolgente, ma da fuori, da quel doppio terminale di scarico, non ha la voce che merita. Ma chi se ne frega, torno a guidare. E intanto vi dico il prezzo, 21.690 euro, senza optional, perché sono già tutti di serie. E rientriamo in città. Insomma, lei è un'auto che mi è piaciuta tantissimo, molto più divertente di altre hot hatch, sì, più potenti, ma grigie e fredde. Lei invece fa riscoprire l'essenzialità del divertimento e della guida grazie alla sua leggerezza e alla sua prontezza, davvero uniche. Un'auto che mi dispiacerà riconsegnare, ma è stato bello conoscere.